Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chiamo Salim. Ciao ragazzi, guarda cosa ho comprato oggi. Quel mystery box. Guardate ragazzi, guarda che carino. Guarda quell'occhiale, bellissimo, anche del Marocco. Ma hanno come Poppy Playtime. E quello del Marocco del così. E quello braccialetto. Questa sciarpa. Quando lasciate like e subscribe, se c'è tantissimi video. Ragazzi. Guardate ragazzi, guarda. Guardate ragazzi. Ecco. Oh, welcome to